Questa attività è stata realizzata con s'aggiudu della Regione Sarda, imprentas 2020-2021, lei regionali 22-2018, articolo 22. Questa puntata de oggi, de cosas bellas, se vengono su Vinza in Gaddura, Azzo, so Agghiu, come intinanta in noi. E cominciamo proprio da uno dei logos de Attopiu, de Sabidda, sa prazza de Isballus. Ma questo logo ha mantegno sa tradizioni de su brugu, de su Mesuevu. E dunque è diventato Vinza uno dei brugus de importumannu de Ottus Italia, ma ha distruggiato tradizioni meras e poi cominciamo a dire che all'inque una cosa impari, finza s'arribai in su museo Meoc che ha distruggiato tutto s'ammento, sa memoria de sa gente de Gaddura, sa gente de Aggius e tutte le tradizioni. Si de su 1600 su finza a esprimo anno su de su secolo passato. Dunque venei con me e poi andavo a aprire un altro luogo bello de Aggius e poi andavo finza a su museo. Andavo un pari. Bella meda è sa chiesa dedicata a Santa Ettoria, costruita in 1536, ma noi di chiesa bella c'è questa dedicata a Sa Croce Santa, de Son Rosario, che ha avuto 16 e 8 su dei confrarie, che ha avuto meda famaras, poi sa rituali di sta Città Santa e poi scantori che ci avuto in questa confrarie. Ma è un'occasione che in noi, in Gaddura, Azzus, proprio per conoscere meglio su questa storia, e questa storia è studiata bene in questo museo Meoc, che conta da questa storia dei tappettus sardus particolari dei noi de Aggius, ma tutta questa storia del 1600 fino a oggi ci funti mustras dei tappettus, ci funti i cantori, dunque da tutta questa storia del suo canto a Tagia, dopo andare in pari e conoscere meglio su tutto questo mondo che si studiava in su Meoc, a un disapetta da Giampiero Cannas, che è un operatore culturale, e io sono stato accompagnato per conoscere meglio tutto questa cosa bella che dentro noi in Azzus. Andavo su un pari, venei. E dunque se questo su bello luogo di spanto, Giampiero Cannas, operatori culturali, cantori, attajadori, tagliatori, amico o mezzo, su sozio dei amigos del suo museo. Del suo museo, Ma in noi non è un museo, è proprio un sistema museale Meoc, che è il museo etnografico Oliva Carta Cannas, ma che conta da storia intera de Saida de Azos e de Ottus Gaddura, io penso, questa in moda sa de vivi fianta questo. Prima di cominciare, Giampiero, la questione di questo museo, anzi di questo museo, è Azos, una bella vita, tutto in ingranio, è un brugo italiano, autentico d'Italia, e dunque secondo si parla di storia di questo luogo. Intanto buongiorno e benvenuto al paese nostro. Oltre a essere un borgo autentico, Aggio è pure bandiera arancione del Touring Club, insomma, abbiamo un sacco di riconoscimenti importanti. Cosa dimmo? La Ida d'Aggio è una Ida antichissima. Abbiamo tracce di insediamenti umani nel 300, per un altare pagano onde avali la Chiesa del Rosario. Il centro storico nostro penso che sia ormai famoso, posso dire per il mondo, perché grazie a Dio pubblicità se ne è stata fatta bene e quindi insomma siamo conosciuti. Purtroppo in questo momento con questa cosa dello virus ci siamo un po' bloccati, ma grazie a Dio stiamo piano piano tornando a partire. Questa la prendiamo come occasione e come buon augurio per tutti, perché sia una ripartenza tutte canti, per tutte canti. Ma Giampiero, si torna da cominciare, fendi conosci
s'appusentu buono una dao de sa bidda, poita azos in noi è tutto di aver rappresentare. Questa domma è tutta, questa tipologia, potevo nai, de sa domma de azos e de sa gaddura. Della Cadura in particolare, questa dimmo che è voluto rappresentare la casa antica, che poi tanto antica non è, perché finalmente andiamo così alla metà dello secolo passato, del Novecento le case erano così in tutta la Ida, chi in più c'era il pavimento, che ovviamente è stato aggiunto, ma prima erano in terra battuta, abbiamo un ambiente in fondo dove appunto avevamo lagato originale com'era. Questa casetta rappresenta più o meno tutti quanti l'ambiente della casa cadurisa. Ecco, contasi proprio l'esapposento, sicuramente in noi è esa cucina. Tanto questa sarebbe la cucina, è il luogo donde si campa praticamente, ve la chimenea, donde si cucinano le cose, questo è lo bancone, ma di così fatto di granito, donde si appoggia lo musoni. Lo musoni era lo steglio che Silvia Paccarralea, che è questo che vediamo qui innanto. Nuda, è fatta a chissà altezza perché la femmina la portava in capo e la appoggiava lì. L'altro ambiente che abbiamo qui in Trento è la camera da letto, questo è un ambiente di gente ricca, non è che tutti erano così, perché prima era una stanza, non è che man mano che nasce un figliolo si aumenta la tipicità dello stazio cadurese, ma di così, man mano che cresce la famiglia si fa una stanza. Una stanza rappresenta un pro. Poi andando avanti, qui abbiamo l'altra stanza dove abbiamo cercato di rappresentare il laboratorio di Lupani. In realtà tutta questa faccenda si svolgia alla cucina, dai, ma di così in questo ambiente, però abbiamo voluto fare una cosa particolare sullo pacchisso. Poi c'è un altro ambiente ancora dove c'è praticamente dove sta lì la femmina travadente, perché le nostre femmine, soprattutto in Nadio, ma ancora in Cadura in generale, non sta lì a resse, erano belle cose da fare. L'uomini si occupano della campagna, dell'allevamento, piuttosto che di l'olto, insomma, agricoltori o allevatori. E invece la femmina gli dà conto tutte quante le cose della campagna e in più faceva i tappeti, ma non solo i tappeti, faceva pure i tessuti per vestirsi, quindi lo fresi, che Silvia per fare il nostro abito tradizionale, ma di così come in tutta la Sardegna, non è che l'abbiamo inventato noi. E insieme a un livello telaio, un ti sia, aveva pure ma di così una specie di lettino donde tenia lo stedo, perché non è che le stelle le potevano abbandonare. Certo. Quindi si tenivano lì donde si trovava. E quando viene da femminile si è cominciato a imparare a imparare subito, non stagliano a pal del tempo perché Silvia manodopera. Dopodiché in fondo abbiamo riproposto lo classico gammasino in italiano è la cantina, no? Su magazzino. Onde si adducano i pruisti e onde veniva fatto lo gaggio piuttosto che lo porco, insomma era lo luogo per stagionare alimenti più che altro e per adducare alimenti, quindi lo trigo che servia per la farina e tutte le cose che servono per la gas. Ecco, una delle cose belle di questo luogo, di questo museo, MEOC, è che in noi si entra in un mondo, ma si può fare non scetti una castiata delle cose belle che ci punti, ma si può entrare in questa storia, si può fare un'esperienza e tutto, e in noi è tutto un laboratorio. Cioè, se la gente viene di noi, può fare i pani, può tessi, e tutto canto, può partecipare a questa vita, no? E tutto. Poi partecipare, noi abbiamo così a cadenza programmata degli laboratori, dove vengono coinvolti soprattutto gli stedi delle scuole, quindi a partire dall'asilo addirittura, vengono pure visti dalla scuola materna. La scuola materna, le scuole elementari, fino ad arrivare alle scuole medie. E però facciamo pure le superiori, perché si fa la richiesta a scuole ma di così della zona, e programmigliano e fanno dei laboratori di lana, pattigni la lana, piuttosto che per fare i tappeti o per fare i pani o per cosa. Riteniamo che sia una cosa importante, prima di tutto per trasmettere il nostro modo di essere ai giovani e in più per tenere via la nostra cultura e per divulgarla ovviamente, la motivo principale è questo. E dopo noi è un proprio sistema museale dove c'è una trala ai davanti
poi c'è una corte in manna, dunque se diadero su un luogo di spanto, una bellezza, c'è biri questa sdommus, e a intro agattaus un'altra parte del suo museo, sempre questa parte etnografica, dove ci punti costumus, dove si può traballare su triagio e tutto canto. E dunque si mi accompagna, si fa biri al nostro amico su Deia TV, in questa puntata, tutte bellezze, anzi, is cosas bellas, come si dice questa trasmissione, la ci punti noi Nazos. Con vero piacere, e vale, andiamo, ti sigo. Noi in questo luogo, già c'è di si perde questa conca, poi c'è di troppo cosa bella de biri, ma tutto questo funti vestirisi che si agattau, funti tutto cosa che usaiano in Sandos, no? Non è cosa ricostruita. No, assolutamente no. Questi sono tutti vestiti che ci sono stati in parte donati dai patroni, ma di così in parte lemmo in cosiddetto comodato d'uso, sono sempre gli suoi, però sono chi a disposizione. E questa è una cosa di avere su di importo, poi in noi si biri commenti bestiante in noi nazio, si femmina, si uomini, si forse finza su 1940, 50. Sì, finza da poi della guerra praticamente, cioè vi sono stati passati anziani che hanno fatto un tempo a vedere lì, io sono del 61, quindi finzamente alla fine degli anni 60 qualcuno ancora istia con lo costume tradizionale. Dunque, in noi c'è tutte le esposizioni di vestimenta, vestirsi di uomini, di femmina, di che si sia da momento della vita, di festa, di vitiano, di ogni dì e tutto canto. Ma c'è una femmina angunisi che si obbiendi in modo inquadrauso che traballa a salana, vestita a fiuta, no? Esattamente, chi se ma di così la femmina battia, cioè vedova. Sì, perché ancora si deve andare a vedova bisogna comunque continuare a campare, quindi manca di traballare da domo. Certo, stagli a casa, filare la lana, faccia la solana, i tappeti e cant'altro. Da poi tutte quante le varietà che ci sono, c'è lui stile di ogni dì, lui stile della festa. Certo. C'è lui stile dello ricco, lui stile dello povero, è una cosa normale, però tutti gli stili che tu vedi sono tutta roba che è stata comunque trattata. Ok, ce n'è solo uno che non è stato trattato, però è originale. Ce l'hanno regalato perché una mamma l'ha fatta la fidola, dopo la fidola non se l'ha mai istruito e quindi è così com'era ce l'ha regalato. E l'emmo ghizzi, dopo magari l'emmo inquadrato con... Questo nauso è un nao prima, Giampiero, che in noi è un museo onde uno entra e poi castiai, comprare il tappeto, da noi in questo apposento che c'è in noi, e poi bieuso e ripresa, in noi si fa proprio il tappeto, c'è uno scanto triagio, no? Sì, praticamente le femmine, un gruppo di femmine, vengono lunedì a TC, fanno un tappetto, qualche volta viene pure ordinato apposta, quindi lo cominciano, lo comprano e poi lo vendono, ovviamente a casa l'ha ordinato. E nulla, il museo è vivo, diciamo così, è una cosa che si muove. Lunedì è una cosa diversa, ovviamente in tempi che si può fare, vale, siamo fermi, ma grazie a Dio vi appalteremo. E quindi qui ci sono 3 o 4 femmine che fanno i tappetti, solitamente un tappetto tradizionale con un disegno, ma di così, tradizionale d'aglio, però su ordinazione facciano pure altri tipi di tappetti, pure in forma moderna, con disegni, ma di così, astratti. E poi una delle cose che noi potevo controllare è che ci punti tutte le esposizioni, le cose tradizionali, antiche, tutto quanto, ma finza uno scanto cosa moderna, sa punti posti sampari, come te a contare che questa tradizione è in portumano, posso tempo benitori, e dunque è rappresentata tutta questa storia, de Insandus, de oi e de suo tempo benitori, dunque è una cosa ancora più bella. E in noi traballa il tappeto con
a sta maniera tradizionale, Esatto. ma con qualcuna innovazione pure, Esatto, e dunque si ben ordinato su un disegno, colori, e tutto canto si può Tanto ordinare. dimmo che il modo di travardà ambara sempre tradizionale. Certo, questo non Però cambia. magari lo motivo, la trama, ma di così è diversa, perché magari ve l'hanno ordinata diversa. Poi in Nadio, oltre al museo, abbiamo vari laboratori, ma di così, di cooperative, di privati, dove viene fatto come travaglio proprio questo vale tappette, e grazie a Dio so che insomma non le mancano le richieste, soprattutto certo. è stato un periodo quando è cominciato il boom della costa, che c'erano centinaia di turisti che venivano a farsi tappetta apposta per la villa, Poi piuttosto che a sostenere una tradizione manna di tappete certo, certo, siamo, insomma, credo che siamo in mezzo alle tante che ci sono in Sardegna, non ci siamo solo noi, però è abbastanza riconosciuto lo tappetto Sagadura è d'Aglio, uno dei certo. luoghi In Gaddura sicuramente è chi che ha mantenuto dei questa cosa. No, a proposito della cosa gaddurese, la Gaddura pensa a due cose principali. Una è Singranio e l'altra è Sottigu. Dunque, in noi si lavora su una e l'altra cosa. Esattamente. Contasi di Singranio. Tanto il piano di Gnò, da poi eventualmente le MVD, abbiamo ricostruito, di così, la gaffa. Ah, La gaffa dello granito, però la gaffa dello granito in Gaddura, ma soprattutto in Naglio, non era l'umasso manno che viene esportato in continente piuttosto che in Cina, e da pochi facciano... a rogo piccolo, no? Noi che ce lo travagliamo, quindi facciamo tutti i manufatti, a partire dallo cantonetto, l'architrai, l'appusente per le strade, insomma, lui l'ha stregato per le E questo stradone. tutto a mano. Questo tutto a mano. Martello. Sì, scalpellini bravissimi, chi ancora ce n'è qualcuno e qualche volta siamo riusciti pure a coinvolgerlo per fare qualche laboratorio con qualche ciono. Purtroppo è un mestiere che è scomparendo e questo non è una cosa buona, ma è cercare comunque di invogliarlo, perché è un mestiere che tra l'altro sì è faticato, si travada, però poi economicamente rende. Perché sono opere d'arte, insomma, la vini. Certo. E i pezzi soprattutto sono pezzi unici. Opere d'arte è cosa bella, sa de biri, de tendi in domo, cosa sa... Sì, venivano pure trattati come arredi funerari, vi sono tombi lo Camposanto, vi sono vere opere d'arte fatte a mano da scalpellini, insomma, abbastanza vini. Invece se sottigo, in noi stava dire. L'usuaro è un'altra caratteristica della Gaddura, ancora se noi non siamo il paese vocato, ma di così, che noi Aglio e Caragnani, che non si vede da usuaro, si vede da Caragnani, però ancora a Naglio c'è una serie di artigiani che hanno continuato questa tradizione, ma non solo a travadarlo, a bugallo in campagna, perché c'erano i bugatori ed è gente esperta che anda appunto alla tanca, ma di così a bugare l'usuaro, perché bisogna saperlo fare, non è facile. Ma cantando scioli tipo dovrei a crescere? L'usuaro mediamente in genere si impiega 10 anni, però negli ultimi anni lo sto lavorando un poco di più perché purtroppo il cambiamento del clima non permette all'usuario lo spessore necessario per poterlo travagliare. In gergo si chiama calibro. Lo calibro è esattamente lo spessore della corteccia, ma di così. E a seconda di questo calibro vengono le tappi buone e le tappi male. E da poi bisogna vedere pure come è in mezzo, perché anno con anno la pianta dell'usuario è una specie di memoria. Cioè, se tu lo figliolo in dentro, che lo comprendi ovviamente, riesci a vedere che chissà non era un'annata siccitosa o se no, perché è diverso lo spessore della pianta per proteggersi, pone pure, per esempio, un filino niedo, che sia un'impurità che per le tappe non andava bene. Quindi vi sono un sacco di cose, sacco di cose di sapere, non stiamo chi ha... invece no, su queste cose che ci punti noi in esposizioni, e poi in questo sistema museale che è c'è un'altra dom e tutto, a onde in Sanduso si è andata a scuola serali, esatto. ma ci via uffici postali, ci via tutto uno scanto cosa. Quali domo andai a vire noi? Come si serve? Si voleva andare, ma vedi appunto che abbiamo ricostruito la scuola, che questa è una storia a parte, perché una persona che era insomma abbastanza acculturata, ma di così, si era resa conto che erano stati in paesi che non si potevano permettere di andare a scuola, tanto alla fine dell'Ottocento non tutti andavano a scuola, e si viano le mani per la campagna, per travagliare, e le mandavano in campagna, a scuola non le mandavano. E chi ha fatto una scuola serale, ha speso i suoi,
E ho imparato a leggere e a scrivere un paio di generazioni di stili, insomma, è una cosa bella. Poi c'è l'ufficio postale. È l'ufficio postale, perché chi sta persona che ha fatto questa scuola era la direttore dell'ufficio postale. Ecco. Era una persona, insomma, abbastanza colta. Ma e tutta questa serba, sai, invece che si funti... Voglio precisare che era una femmina e a questi tempi non era facile. Ma è utente un mera femmina manna, sai, noi in Sardegna. Grazie a Dio. Poi tingi colorai l'anas e tutto canto. In Gunisi, in noi è tutto, c'è un apposento a 11 punti. Abbiamo un settore appunto che è dedicato all'albi tintori cosiddetti, che sono albi che crescono spontaneamente ed ogni alba dà un colore alla lana, perché la lana delle tappeti d'aglio ancora tuttora, pur che tutto naturali. È tutto colori naturali. Tutto colori naturali. E dunque, questa cosa è fontiscosa. Ma in soprano di Susu ci funti uno scanto tappetto esposto, dei gali hanno sfunti. Io vi che ci funti tutta simbologia bella, sa. E vi sono tappetti di 2 secoli fa pure esposti, di fattesidi che sono trattati e consumati e cant'altro, pure che sono regali che la gente sa fare. Ecco, su seddazzo su invece dei femmina, quando hai acquato. Chi sarà uno ricco che non voleva portare la mudderi, insomma così, e lei ha fatto va apposta, ma di così la gruppiera si chiama in Gaduriso. Ed è l'opposatorio della femmina a cavallo, quando andava in groppa appunto ad aretto, allo marito, allo compagno piuttosto che cosa, si posa a una parte, con l'anche a una parte. Dunque, noi siamo venuti, in noi in Agios, visitare questo museo su Caccipunti, ma una cosa che mi piace, si fa conoscere bene e si convido e tutta venni noi ad ascoltare direttamente è su un museo multimediale tecnologico che ha fatto a pizze su canto tradizionali dei noi de Azzos e de Sagaddura, che è su canto a Taciatori. Tu sei a Bocci. Io sono la Bozzi, sono pure il presidente dell'associazione e dimmo che insieme a tutti quanti l'alti e pure insieme all'alto coro, perché io attualmente ci sono 2 cori in nazione, mi sono occupato della realizzazione di questa cosa. Ovviamente abbiamo chiamato degli studiosi che fanno questo, non è che la Giuvatteo, ma degli etnomusicologi e considerati da IDI e abbiamo concordato questa cosa. È una cosa bella che vi invito a far vedere. Andiamo un po'. E questa è, Giampiero, Domo Perusa, potevai sa domu de su canto de Sagaddura, a Taci, de Stagiadori. Poi ti dicevi Domu Peru, via de una senaia Peru. Casa Peru per un motivo, perché chi in questa casa e in questo camasino di noi Semmavali si riunia a cantare lo coro del zio Matteo di Peru, perché questa era la casa di zio Nanni, dello fratello di zio Matteo di Peru. Chi cantava Guidi ovviamente, e quindi dopo questa è stata rilevata insomma dall'associazione nostra museale e abbiamo deciso di fare questa specie di mediateca e di cose palogoro che vale piano piano ti spiego perché ci sono un sacco di cose di lì. Sì, intanto mediateca volta in noi, sempre con una tecnologia nuova, moderna e tutto quanto, si vuole di entrare e conosci tutta la storia discografica, tutte le produzioni, sia fotografia, sia scritto, tutto questo e film e tutto quanto che riguarda Azus, i Stagiadori e su canto di Sagaddura. A proposito di discografia, de canto partei vosato, cittadinesi come ti documenti? Tanto che in questo momento il documento più antico che abbiamo in esposizione è del 33. E dunque è questo, no? Ed è questo esattamente, un disco 78 giri che uno dei cori d'aglio ha registrato e che ovviamente noi abbiamo fatto montare una memoria elettronica perché qui c'è un po' di tecnologia, abbiamo voluto fare moderna questa cosa, però in realtà la principale cosa, insomma il motivo principale per cui abbiamo deciso di fare questa cosa è per gli studiosi. Ecco, tu vuoi questa tecnologia in cui la rima s'appiccia. Sono un po' gli aglizi praticamente
e lo schermo tesci cosa avviene dentro, tesci cosa lo disco, le registrazioni che bisogna, si può pure. E noi nel 1933, 5 a Gesù. 5 a Gesù, sì. E sono una serie di così di canti della nostra Poni tu, ci da ascoltare. ne poniamo una sia e dunque, sa. e questo, che lo vuoi ascoltare, chi se lo può ascoltare così, o se no si pone le cuffie, per motivi di studio e cant'altro. Devo dire, chi lo disco più antico non è questo, perché in realtà è stato registrato nel 1900. Firma Pago. Il 1924. Ed è, credo, senza ombra di smentita, che sia il primo disco di un coro saldo che è andato in un supporto, insomma. In realtà vi sono alcune registrazioni prima, ma non dei cori saldi, riguardano i canti della trincea. Qui è stata fatta una ricerca da Marco Luzzo e da professor Macchiarella che hanno scoperto questa cosa, però Marco Luzzo, perdonami, è studioso che ha curato praticamente la parte poi scientifica. Questo è Zeso. È a Zeso, esattamente. È a Zeso. E Ido che ha curato la parte scientifica, ovviamente. E sta facendo il museo multimediale in Sardegna di musica, tutto canto, è sempre appunto Marco Luzzo. E ben volentieri, anzi, l'emo proprio lutto, insomma, tutti d'accordo. E nuda, e ripeto, e chi che vuoi venire a ascoltare le registrazioni, che vuoi venire a studiarle soprattutto, perché il motivo principale è questo, renderlo pubblico, perché una cosa che tu hai e la dove non ascolta nessuno, non fa nessuno. Invece bisogna punirla a disposizione di tutti. Che una piazzina a chi si domanda, o a me o all'associazione del museo, piuttosto che a chi cura tutte queste cose, dobbiamo entrare. Ovviamente con le dovute precauzioni, può ascoltare tutto, può figliolare tutto, qui ci spaziamo a comunque dallo 33 fino all'ultimo. Manda un'altra cosa, fammi birita, no, filmato. Posso mandare un filmato, per esempio, questo è una serie di filmati che ha fatto Gavino Gabriel, si chiama Vidoli di Sardegna e porughisti risalgono allo 32. Gavino Gabriel che ha attento una ruolo di adesso da importo che ti ha fatto conoscere Meda su Goro e Totto de Aggius. La questione sta in questi termini, che è stata la persona giusta, al momento giusto e il luogo giusto. Perché Gavino Gabriel era in peso, lo sappiamo tutti. Però in questo momento probabilmente il Goro d'Aglio diciamo che era al top, perché in realtà in Aglio negli ultimi 150 anni non si è mai filmata la tradizione, è molto sempre una continuità. Poi sono stati bravi, manco bravi, però c'è sempre stata una continuità. Tuttora esistiamo due cori che grazie a Dio rappresentiamo benissimo la nostra tradizione, sia la tradizione a Tagia, sia le altre cose insomma del paese. Gavino Gabriel ha avuto il merito di gradivi, perché non ha studiato solo le cantature a Tagia, Gavino Gabriel ha spaziato in un ampio raggio. Studioso, ma via di scrittori, compositori, ha fatto un'opera lirica. Ha fatto un'opera lirica, la Iura, alla quale alla prima edizione ha partecipato Lugoro e il gruppo di Baldo d'Aglio. Al Teatro San Carlo di Napoli. Poi è stata rappresentata ancora a Cagliari e ultimamente è stata rirappresentata in Cagliari qualche anno fa. Mi sono occupato io di curare danze, insomma, mi hanno chiamato come infatti Marco Luzzo traballando un ispuro può dare indicazioni e dunque se noi tenesi visioni di Sardegna, dunque sa tutto il traballo che ha fatto Gavino Gabriel. Sono 3 brevi documentari, un di descritta la Ita Gardurisa sostanzialmente, v'è una binnenna, quindi vi sono i bimbinatori, v'è una parte che è dedicata alla serenata, prima con il coro e da poi con il canto solista, che viene interpretato in questo caso da Baloritundo, che era Salvatore Stangoni. In Aglio noi lo chiamiamo Baloritundo, perché se dice Salvatore Stangoni dice Calè. Baloritundo. Ma il galletto di Gallura. A fora di Azus Stangoni è famoso mera, tanti cristiano mera. C'è tutta la vascia va su volume. E dunque se noi ti conta tutte queste cose, contami una cosa, ma a proposito dei Stangoni, c'è un altro traballo che ha fatto su coro con Dario Fo. Esattamente. Ci ragiono e canto e via.
e c'è ragione E accanto. tenesi noi le cose che siamo su 70, 69, no? Allora è stato fatto lo 69, però dopo è stato pure replicato. In realtà sono andate due formazioni diverse di stangoni, una è Lugoro e ma di così vecchio, anzi addirittura tre formazioni diverse di stangoni. E l'ultima era l'ultima formazione che ha avuto, insomma, negli anni 70. E poi dopo fate un tempo questo pure ci ragione accanto, ma una cosa che mi piace da noi è che Gavino Gabriel, che ha ovviamente visioni di Sardegna e tutto quanto, ha fatto conoscere su coro fuori di questa Gaddura, di questa Sardegna, e ha posto in relatta Gabriele D'Annunzio e infatti noi c'è una bella lettera che ha riscritto a Giuseppe Andrea Veru proprio de mano sua Gabriele mano D'Annunzio. Sua, ecco, lei di Mughizzi, questa ovviamente è una fotocopia originale, la teniamo vai da gara, e nuda, praticamente tramite Gavino Gabriel, il Natale di lui in Tottu, una formazione di Lugoro d'Aglio è stata invitata allo Vittoriale a cantare. Vi sono stati 4-5 di, insomma, cantendi e fendi che uniscono le nostre tradizioni, e come ma di così commiato, Gabriele D'Annunzio l'ha scritto queste 4 righe, insomma, onde ovviamente ringraziagli e fazzi, si può dare lì, ma facciamo una cosa troppo lunga, e nuda, e sul Tugizzi l'ho detto famoso, il canto del Gallo di Gallura, che ieri mescolava le sue note al vostro antico coro. Ma questo a me piace in me la cannonara e che io sia svegliato ogni alba al canto del Gallo di Gallura, insomma una cosa insomma, una cosa poetica che solo Gabriele D'Annunzio poteva scrivere. L'ha regalato 4 spiccioli con un borsellino Patturrassin, c'è scritto pure la lettera per le spese di ferrovia e quanto vi possa occorrere. E nuda, e questa ovviamente è una cosa storica che, insomma, vi teniamo a farla conoscere a tutti, perché stiamo vedendo dei tempi in cui Saltalomari non era una fesseria. Questo è 1928. Però in realtà Lugoro d'Aglio, non questa formazione, ma la formazione antecedente, quindi neppure più anziani, nel 1921 sono andati allo Teatro Quirino di Roma. Roma, sempre. E da poi sono andati a Firenze. Sempre grazie a Gavino Gabriel. Sempre grazie, ovviamente, l'artefice è sempre stato sempre isso. Nuda, in occasione dello fidanzamento di Principe Umberto con Maria José, ha cantato Lugoro d'Aglio. Abbiamo le fotografie, abbiamo l'articolo dell'epoca del giornale a Dugati, insomma tutte cose che a chi si può vedere tranquillamente. Dunque, dommu peru, dommu de su canto caduresu, de su canto attacio, de stagiadori, de questa storia, di questo canto che momento a Giampiero già i 150 anni non si è mai firmato, ma pensavo... No, sicuramente prima, certo. Prima è tutto, ma questo è il suo primo aposento dei dusu d'importo che ha avuto in noi. Infatti a me mi piace da andare a cercare il sacro aposento, si mi accompagna, a ci bieus, ascoltaus e bieus, come in testi, sa tecnologia, può ascoltare ogni voce e stagione. E si può pure cantare insieme. Insomma andavo a sapere. Giampiero, si gusta sperdasa, podienta contare, tutti i canti che intendio, in noi deve essere una cosa di adero su, di spanto. E vosaltro sesi, orrao, a ponni impari, e bogai a pillu, tutta questa storia, ti mancai questa sperdasa antintendio, poi in questo aposento, con questa tecnologia multimediale, non si conta scetti del suo canto dei stagiatori, ma proprio questa storia musicale di Azu, sanno? Sì, Chizzi abbiamo cercato di raggruppare praticamente le varie tradizioni e situazioni che ci sono in Aglio, perché in realtà è sempre stato un paese musicale Aglio. Abbiamo una banda, di Laida, che insomma è nata negli anni Inti, è una delle prime bande in Gaddura, c'è una più vecchia, Caragnana è più vecchia, a tempo più ma stiamo vedendo gli altri due centri grossi. Poi il paese d'Aglio, insomma, era una cosa importante. E questa tradizione l'abbiamo mantenuta ed è tuttora vivente, un negoziu pure parti, pure dello direttivo, è nuda. E poi c'era questa moda di orchestrini.
era una specie di scuola, ma di così, abbiamo la civica, ma che civica non era? Altro non era che dopo lavori o di Mastredascio o di Valberi, uno imparare lo violino, lo mandolino e queste cose. La chitarrina, no? La chitarra, ovviamente. E nuda, e questa tradizione lo stesso l'abbiamo mantenuta. Io stesso faccio parte di una di queste orchestrine, sono un mandolino, siamo tante amiche appassionate, così, per passatempo, no? Sì. Non siamo professionisti. E poi c'è sta ancora. E poi ovviamente le canti religiosi, la Gita Santa e tutti i canti lì. E noi ci vuoti sconfraria, no? Sì, due. Ci sono tuttora, c'è le confrate del Rosario e le confrate di Santa Cruz. Anticamente c'era pure Ghissa dello Carmelo, che non esiste più. Però le due confraternite, sia dello Rosario che di Santa Cruz, e poi Santa canta. La Gita Santa, in c'è stata sempre questa particolarità, che le confrati hanno sempre delegato alle quattro cantori di Lugoro a eseguire le canti. Tuttora sussiste così chiamiamo la tradizione, ma che dopo tradizione non è, per caso è successo così. In realtà negli anni passati un bel di confrati erano pure tagliatori, quindi tranquillamente cantando senza tanti problemi. Nuda, ovviamente le canti religiose non riguardano solo la Gita Santa, ma tutto l'anno liturgico, perché noi abbiamo una messa per ogni cosa, a partire dalle molte, le battesime, gli sposi, piuttosto che la festa patronale, ovviamente. Certo. E quindi quando c'è in paesi qualche manifestazione importante, è sempre lo coro che canta. E la confraternita sempre presente sia alle funerali, sia a tutti gli eventi religiosi che si evolvono durante la E dunque, se noi è esposto tutto cuffie, se tutto canto, si poteva ascoltare, io bene in noi, e ascolta canto monodico, prusa presto canto a tagia. Sì, lo sonetto, autobassi, onde sono le bardi ma così tradizionali nostri, vedo tutte le spiegazioni, questo è interattivo, ognuno che viene a chi si pone la cuffia, si ascolta quello che le piace, senza tanti problemi. E noi teniamo invece bobinas, discus, gascitta. Allora ti dico una cosa, e soprattutto tra la fine degli anni 60 e l'inizio degli anni 70 erano di moda i cosiddetti jukebox. In ogni paese della Sardegna, in ogni isla della Sardegna avevano il jukebox. In Subare, in stanco. Lì, onde diciamolo con voi. Niente, uno dei dischi che andava più in voga era un 45 giri dello Corodacchio. E chi so che quindi io li ho recuperati tutti. In realtà non era solo un brano, ma vennero una serie che l'ha dettato lo 33 giri, lo coro era chi so Zio Matteo Di Pero, ha fatto da poi tutti i CD con lato A e lato B e finivano i posti lì jukebox. Se tu andi a Santo Lussurgio piuttosto che a Cugliari, piuttosto che comunque a Montiferro in generale, quando andano nelle gammasine cantano le canti d'aglio quasi che le cantano meglio di noi, perché a me mi è combinato di stato insomma strano, quindi dice ma non dovete imparare. E alcuni passano anziani e dicono cosa, queste erano le nostre hit. Sì. Fantastico. Quindi è una storia strana, però è la realtà, ancora perché erano orecchiabili, vedi armonicamente, poi il Montiferro cantano a concordo, quindi è bello simile, l'impianto armonico è ma di così. E da poi nuda, questi sono le bobine originali dello Folk Studio di Salvatore Stangoni, quando sono andati a registrarlo su NP, che è stato dettato dalla Vonet eccetera, quindi un'etichetta importante per i tempi. Certo. E poi andando avanti, che sono un altro coro, fino ad arrivare all'ultima edizione dello libro che ha fatto Marco Luzzo, che ha augurato io insieme all'amica di Logoro Meo, che è il canto tradizionale di Agius, che è dettato da Squilibri, insomma. È stato abbastanza interessante perché è tuttora richiesti, gli studiosi, insomma, è piacevole. Un divisore 2 CD in Trento, un demmo accolto, tutte quante le registrazioni dagli anni 50 sino alla fine degli anni 60. Io ho ascoltato un milibotta, se volete due Sì, la so benissimo. No, tu hai questionato prima del 1921, ma non adesso gusta questa fotografia? Questa è esattamente la fotografia di questa formazione, che nel 1921 sono andata al Teatro Quirino a Roma, onde insomma sono stati accolti, erano appassoni quasi tutti oltre 80 anni, infatti tant'è vero che subito dopo sono stati cambiati, qualcuno è imbarato di chi, infatti dopo te lo posso dire l'altra fotografia, e qualcuno oltre a essere passato a miglior vita
per raggiunti i limiti d'età, ma di così no. Infatti sta tra su 1928 su 1928, Vittoriali con Gavino Gabriel. Con Gavino Gabriel, è proprio gusta fotografia di questa manifestazioni a 11 salitra de Gabriele. Tanto è vero che Salvatore Stangoni che è giovanissimo, fotografia, e quindi era ma di così chi ha sostituito a chi sommo con la varretta che si chiama Pietro Paolo Piru, il naglio Pietro Paolo di Megarina, che faceva lo valzitto come zio valore tutto. Andavo su Gunisi però, poi tra noi c'è proprio una bella battita sul repertorio su Goro, Matteo Peru e Galletto di Gallura e due coro su De Azus, ma c'è una tecnologia che si permette di fare una cosa di spanto. Contasi due. Tanto, che sta cosa... Dopo da bello, insomma, discussioni con Marco, con l'etnomusica, con tutti abbiamo deciso di fare questa cosa particolare. Cos'è questa cosa particolare? Questa cosa particolare è che tu puoi partire l'ugoro, lo vai a cantare, una sisia, sciorigli una canzone di questi che ci sono chizzi, per esempio questa. Ovviamente parti, come si sia. A un certo punto, se tu vuoi, poi vai a intendere una voce singola. Per esempio ne vogliamo lo basso, oppure ne vogliamo lo tippi, ne vogliamo la voce e la chiamo solo una. Perché questa cosa? Questo è su valzetto? Chi se vai a fare lo tippi, però è chi che fa lo valzetto. Poi piano piano la giugniamo e si intende. Ok? Volevamo intendere solo la contra? Fammo intendere solo la contra. È una cosa... E questa è l'armonia. Però voglio di spiegare perché questa cosa. Questa cosa perché? Perché Cavena Chizzi probabilmente viene perché ha un interesse non solo da ascoltare il corodaglio, ma di comprendere pure come funzionano canto a taglio. E quindi abbiamo deciso di fare tutti quanti d'accordo con questa cosa e che voi può venire e cantare con noi. Se tu vuoi fare la contra piuttosto che lo basso, piuttosto che la voce, lo fai cagliare e la fai tu. Abbiamo avuto un'esperienza pure internazionale, perché lo spegniamo, perché se non si intende e ti dà fastidio. È venuto un coro dalla Georgia, accompagnato da un etnomusicologo abbastanza famoso che si chiama Renato Murilli. Sono stati inizi del CD. Quando se ne sono andati, cantano a Tascia. Ma dai! È una registrazione che ho avuto, ovviamente. Come in maniera, però... l'hanno fatto per motivi di studio, perché sono studenti dell'università in etnomusicologia internazionale, quindi... È una cosa particolare che ovviamente è dedicata agli appassionati, agli studiosi, cioè venire a chi a ascoltare lo corodaglio, si chiama e andiamo noi a cantare dal vivo. No, noi ascolta da tutti i 5 parti e 5 voci, ma poi ascoltai di adesso una o una, tutte le voci da comprendi, cercai di comprendere come si forma la armonia e tutto quanto. E questa è una cosa di importante che è interessanti per gli studiosi, ma secondo me pure per la gente normale che entra in questa conoscenza. In tempi normali ci sono un sacco di persone che vengono a visitare appunto il museo nostro e quest'area e imparano, insomma, non è una cosa normale, non dico che è unica perché sicuramente c'è in alto, però insomma per un paesello nostro ritengo che sia una cosa abbastanza importante, soprattutto per trasmettere e per cercare di appassionare a chi viene dopo di noi, perché speriamo che la cosa prosegua, insomma. Il motivo è questo per cui abbiamo fatto tutte queste cose, per farlo conoscere a tutti, ma soprattutto per imparare la memoria storica e per farlo conoscere agli stanighizzi, i paesi nostri e in Gallura in particolare. A me mi fa piacere, poi questa registrazione di fatta da me in Castello, dunque questo per me è
onori manno e se ho pregiato che abbiamo in noi una registrazione che ho fatto in 1978. E dunque, mi pare che io si accabbavo, e noi doppia durare i vacuum, invece si con tutta questa cosa bella che ci butta in noi e questa trasmissione mi pare che si è allungata a me. Potremmo pure continuare perché, grazie a Dio, in Aglio ci sono altre cose di importanti, e molti musei e molte cose, ma invece di dirla io invito le persone a venire a Chizzi a vederli. E sono a disposizione quasi sempre, basta che mi zicchini per farli fare un giro, se no ve la gente è ma di così che è evocata per fare questa cosa e volentieri li facciamo visitare sia lo paese che i nostri musei, poi a cui teniamo tantissimo. Ecco, con Giampiero Gannas, come te un now, iso è un operatore culturale, è tutto canto, cantori, è tutto, ma è di questo sozio dei amici del suo museo e dunque che tu cercai, esso si accompagna, si conta tutta questa storia bella che non io posso contare io, non c'è su tempo di entrare a intro di ogni cosa, ma si pensi noi e sapere che questa dire non si desascaresce facilmente, poi diventa di avere un'esperienza di vita di importo. Dunque, devo dire, grazie a Giampiero, a tu, su direttori dei musei, su tutto questo che lavora in noi, tutto su comune, tutta questa gente di Azus, e grazie a questa possibilità di questo attore che posso, so io che ti ringrazio perché ci hai dato l'opportunità di far conoscere insomma un pubblico abbastanza vasto queste piccole cose che abbiamo nel nostro paese, alle quali teniamo abbastanza. Grazie a bene. Grazie a tu, sono piccole cose che non funtaicci, ma funti cosa manna. Si va ai pregeri e Domenico Ghibeni di Podei Castiai su canali di EIA TV, c'è adesso un altro Tobio con cose belle e andai da Sagadura si spostavo su in Marmilla, andavo a Siddi in sa domo della famiglia Steri, una domo manna che è diventata un museo che conta, non scetti tutte le cose del sull'ore, su trigo e tutto canto, come si traballa, ma è un museo agroalimentare, dunque ha tutta questa cultura di queste cose pappai tradizionali della Sardegna. Dunque se non poteva mancare a questo trattopio, passavo su questa musica a altri beni della Sardegna e si fa piacere con cosa bella Domenico Ghibeni. Grazie a tutti. Questa attività è stata realizzata con l'aiuto della Regione Sarda, Imprentas 2020-2021, Lei regionali 22-2018, articolo 22.